Allora, tutti i giorni andiamo, e fino al giungo, ho scusso i stessi, e mi sento il mio lavoro a tenere più fuoco sui guarni. Certo, guarda! Ma, Giuse, è un po' difficile, no? Va bene, allora posso dire una cosa, ma la pazza è che fa quel tassello. No, va bene, che è più che ha 4, comunque, va bene, non credo che fa 5, ma se vuoi, se vuoi, se vuoi, se vuoi, se vuoi, va bene. Ah, apposta, va bene, apposta, va bene. Buono, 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 guarda! Va bene, va bene, ok, ok, portate qualche cipolla se ce l'avete, va bene, sempre, io ti bevo, ma sempre bene. E' felice così. Va bene, ciao, male, ciao. Ho vinto io! Ho vinto io! Ho vinto qui! Via! Vittore, la manda! Volete cambiare? Volete cambiare? Aspetta!